Musica Peccato che essi non comandi più niente qui, gli voglio parlare Ehi, sto mangiando schifezze guarda un fenda grandi, venite a impedirmelo Chi è? Corriere Amazon, signore, c'è una scatola per lei Lasciala davanti alla porta e levati dalle scatole Ok, e per i soldi? Quali soldi? Quelli che mi deve per il pacco, signore Ah sì? E quanto dovrei darti? Sono 110, signore Tieni il resto, lurido bastardo Grazie, Buzz, questi mi faranno comodo Wow, fantastico Buzz, sto frugando fra le tue cose, mi senti? Vieni fuori e picchiami Ehi, che belle scarpine Ho fatto bene a far sparire la mia famiglia Ehi, che belle scarpine Ehi, che belle scarpine Ci siamo Non avere paura adesso Bambino Lo sappiamo che sei lì E anche che sei solo Tu sei mazzo? Vorresti tornare questa notte? Anche se c'è il bambino Così sarà buio? Sì, i bambini hanno paura del buio Ma anche tu hai paura del buio, Margo Non dire di no Guarda qua Tutte le case sono vuote E hanno timers automatici collegati alle luci Ma io ho calcolato tutto Sta a vedere Il numero 671 si accenderà esattamente adesso Ciao Sì Sì Quel bastardo armato Va bene, l'ha voluto Io vado su davanti Tu vai nel semitterrato Dove sei, bandito di periferia? Harry! Sto arrivando! L'ammazzo quel piso sotto! È solo un bambino, Harry Possiamo prenderlo Chiudi quella boccazza Cosa c'è? Ti manca un dente, Harry? Dove? Il mio dente d'oro Il mio dente d'oro Io lo ammazzo Lo ammazzo Allora, ne avete abbastanza o devo continuare? Ti ho peccato, eh? Ti ho preso Ti ho preso Ti ho preso, Harry Dammi una mano L'ho preso, Harry Harry, aiutami Che aspetti L'ho preso L'ho preso Harry, vieni! Che vuoi fare, Marvy? Harry? Marvy, che vuoi fare? Poverti Marvy! Gesù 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 L'ho beccato? Dio, Dio, Dio L'ho beccato? Dov'è? Dov'è? Te lo dico io Dov'è? Eccolo, dov'è! Puoi sempre giocare Avanti Prendi quel ragazzino Muoviti Prendi, Prendi Prendi, Prendi, Prendi Prendi, Prendi, Prendi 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 Prendi